Ciao a tutti ragazzi, io sono Nassia e oggi per le persone lì Allora siamo qui e dobbiamo comprare degli annuali Quindi sceglieremo insieme a voi Io lo compro Ho deciso È troppo bello, è stupendo È mio Venite Ragazzi siamo arrivati a Magali Sono i miei amici, sì Dovrebbero sostituire alcune persone Troppo loro, sì Venite Magali State dormendo A me piace lui Buongiorno, io sono Alessia Stiamo facendo un bellissimo video Allora loro sono dei maiali Lui si chiama Porcio L'Orcio Lui si chiama Gino e lui Pino Bel nome adoro Tu tieni a Reggi qui Che io adesso cado e mi rompo Hai conigli Adesso tipo che vuoi mangiare E il dito Guarda che bello Soffice Yeah Ti chiami Gino e lui Pino No guarda che bello E guarda questo bianco è stupendo Questi con gli occhi rossi sono Penso gentili Sono i più belli Però questo è stupendo Questo marrone Ok lo voglio Nelle mie compere Sarà preso forse Stupendi Ma letteralmente Quello marrone Nero Questi sono i piccoli uccellini Ma qua non dici niente Mi hanno allontano Vedi l'abbaggiatore No eh no Non voglio accaristare Ok mi allontano Non vogliono stare con me Ok loro sono stupende Le compro Le voglio Amore mio Primitivo Ragazzi siamo qui a Gagli Questi sono i miei preferiti Sono stupendi Allora forse mi comprerò Un cucino Tipo di gallina Però di rassa Venite a vederli Che sono stupende Venite Ragazzi Vi faccio vedere Sono Penso che siano Delle galline di rassa Io le voglio Assolutamente Quindi questa Io tipo O questa O quella O quella Me le compro Tipo di pulcino Perché sono letteralmente stupende Venite Andiamo a trovare Comunque loro hanno L'acconciatura più bella Che ci si Perché cioè Hanno il ciuffetto Quindi venite Non riesco a qualcuno Con lui Guardate che bello Ciao Io ce l'avevo una Questa Che mi saltava ogni giorno Quando io uscivo Mi saltava addosso Per questo Non compro mai un ballo Però andiamo a comprare Una papera La comprerò Perché è l'unica Cosa che ho visto Bella Però Guardate questo Io Questi Un'ultima Bellissima Ragazzi Vieni a vedere Una gallina Di quelle Che di rassa 70 euro Costa O la coppia Mi rendete conto Sì Loro si è andati Prima A fare la coppia Ragazzi Allora Ho fatto compiere Però sto registrando io Adesso Ho fatto compiere Guardate Ho fatto compiere Gallina e gallo Di rassa E guardate Lei E lei è la mia amica Cacchetta Poi noi abbiamo uno di questi A casa Però è più piccolo Leggermente Però sono bellissimi Ragazzi Intanto dobbiamo andare Perché dobbiamo continuare Il nostro seguimento Quindi andiamo Voglio accarezzare E' stupenda E' stupenda Vabbè loro A parte Guardate tutti Stupendi Presto Decidendo che Fa per a comprare Eppure si sta Piovendo letteralmente Speriamo Loro dormono Tranquille Vabbè i pulcini Sapete che sono sempre Belli Galli Galli E poi Piccolini Guardate Ho fatto Ho fatto più tante Quindi Dobbiamo decidere Che fa per a comprare E poi Vediamo Ciao Ragazzi Adesso sto ancora Registrando Guardate Ciao Vi do un saluto Salutate Ok Ragazzi Adesso continuiamo Sta piovendo Però non voglio Che piova sopra Che bello Anche la nostra Babela Che sta a casa Sta per fare Dei pulcini E io amo I pulcini Stavo dicendo Che amavo I pulcini Guardate Che belli Aspetta C'è La cosa più bella Oppure loro Oppure loro Vabbè ragazzi Ci vediamo Ragazzi Anche noi a casa Abbiamo queste galline Ciccciocco Sembrano Guardate Questi Baccia L'improvviso No raga Voglio uno di questi Voglio Voglio uno di questi Troppo bello Gioca con me Ok andiamo avanti Ok Non si vede niente Però poi a casa Vi faccio vedere Che andiamo in casa Con loro Raga Cioè Vabbè Tutti così Non posso dire niente Noi vogliamo Prendere una Questa sera Che è troppo bella Raga No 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 Ve lo devo far vedere Guarda Guarda C'è questo Stupendo Pure loro Sono stupende E sono anche Truccate con la matita Sembra Vabbè Lui è il re dei re Non so che dire Però vabbè Loro sono Le ciprecine Ragazzi Stiamo decidendo La gallina Perché le papere Non ci sono Si vendono solo A coppia E io non le voglio A coppia Beh no Non ci scoraggiamo Perché Oh no C'è una gallina È gigante Perché Ho già comprato La mia gallinetta Piccolina Quindi sono Super super felice Quindi forse Andiamo a casa Un po' Non tristi Ma un pochino Felice Ciao Loro I più Belle Votto tipo Dieci Sono stupendi Però le mie galline Sono più belle Ragazzi Abbiamo comprato Qui delle piccole galline Che poi a casa Ovviamente Ve le farò vedere È carino Si vedono Si vedono Sono stupende Oh che bei cani E adesso Stiamo Dobbiamo comprare Compriamo Una di queste Oh che belli È tutto bello Ragazzi Spero che vi è piaciuto Ragazzi Spero che vi è piaciuto Questo video Ci vediamo La prossima volta Adesso andiamo a mangiare E ciao Mua Mua Grazie a tutti